Sì, tu sapessi dicere, e sì sapessi dicere quello che ancora dice, quanto sarei felice se tu sapessi di, se tu potessi sentere quello che ancora sente, dicisse eternamente, poi resta con te. Ma ancora sapeva scrivere, no, ancora è un alfabeto, è come una poeta che non sapeva cantare, sembroio, sposte virgola, punto ammirativo, e mette in un congiuntivo, addonuncia da sta. E tu che tu stai sentere, tembro io apprezzo a isso, come succede spesso, e poi addio e felicità.